Mappa mai vista, la foresta dell'urto? Eh, vedrai che capirei anche perché la chiamiamo così M24, orca troia che tiro che gli ho fatto Peccato che ha preso solo poco Aimbot, Aimbot, sì sì Bastardo, è riuscito a scappare Poi c'è la gente che non si guarda attorno, è che è possibile che crepo anch'io così Io non volevo espormi perché, infatti, ecco perché Perché l'ha ucciso un altro carro E poi ovviamente è morto È la catena alimentare Questo qua No, davvero, questo qua, dov'è che mi ha preso? Cazzo, sono mortissimo, non sono morto di più Non riesce a prendermi perché non riesce ad angolarsi Meglio così Quanto godo Quel carro è la merda della merda C'è qualcos'altro attorno a me Prontale davanti a me Sono troppo lento a girare la torretta ma non mi ha visto Perfetto Guarda che c'è un carro qua Non mi ha visto, quindi non è una minaccia per me Eh, era una minaccia per te invece Eh, mi dispiace Non avevo il motore Altrimenti avrei sparato prima Che spavento, cazzo Non è stupido Ma non ci credo Ma non ci credo, ragazzi Non ci posso credere Capito che sarà un livello 25 Però, porca troia Eh, no Roshan Bias Roshan Bias Adesso ce l'hanno con me Mi hanno mancato Ottimo Però ho preso te, Gab Ma che sfiga, ragazzi Sento qualche Ok, eccolo Perfetto Buono così Sto finendo i colpi, però C'è ancora un sacco di gente Mi piace un sacco i livelli bassi Perché la gente continua a respawnare Non è che escono Merda Merda Non riesco a salvarvi mai Ora, va, la spacca Merda Sono sempre io, la esca Ma davvero Nooo, nello stesso punto di prima Ok Perfetto Il terzo colpo l'ho preso Occhio, Gabbo Che ci sono gli amici lì in frontale Ce n'è più di uno Ah, Gabbo, guarda qua C'è un Ezzer Occhio però, eh Non c'è soltanto l'Ezzer Non c'è soltanto l'Ezzer Occhio Ho, ho, ho Ok Meno male che continuo a incontrare La gente che non Non ha la testa Scusami, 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 scusami Ci provo, ci provo, ci provo Sì No, nooo Perché tutte le volte deve finire così ragazzi Merda C'è il Marder qua Allora Probabilmente si è già messo angolato Vediamo se è stupido Ma ragazzi Ma È stupido È stupido Siete morti tutti al posto mio Praticamente Però una buona partita Mi sono rimasti solo i fumogeni GG, GG Ciao